Buonasera, sono Giorgio Poggio, amministratore delegato di Aprili UK, ma anche director della Camera di Commercio e Industria Italiana qui in UK. Stasera voglio parlare di questo libro, Brexit, istruzioni per l'uso. È un libro di Alessandro Umberto Belluzzo, che tra le altre cose è anche il presidente della Camera di Commercio Italiana qui a Londra. Il libro si trova online o acquistando Il Sole 24 Ore. Troviamo subito nelle prime pagine la prefazione dell'ambasciatore italiano Raffaele Trombetta e poi una seconda prefazione del nostro console Marco Villani. Questa sera voglio parlare di un capitolo particolare del libro: come fare per lavorare in UK dopo la Brexit, dopo il 1° gennaio 2021. L'indice però presenta diversi argomenti estremamente interessanti, a partire dalla fiscalità delle imprese per finire al Brexodus, come fare invece per trasferirsi in Italia e quali sono le agevolazioni che lo Stato italiano dà per chi vuole optare per questa opzione. Ma stasera parliamo, come dicevo prima, di come fare a lavorare in UK dopo la Brexit. I concetti sono tre. Il primo concetto dice che, diversamente da quello che succede negli Stati membri dell'Europa, il sistema non sarà basato sui diritti dei cittadini ospiti, bensì sul permesso accordato dallo Stato ospitante. Per meglio capirci, dobbiamo guardare i due istituti. Il primo è il Permanent Residence, il secondo è il Settled Status. Mentre il Permanent Residence è un istituto di diritto europeo e quindi è facoltativo per rimanere in Inghilterra, il Settled Status è regolato dalle norme britanniche ed è necessario per poter lavorare in Inghilterra. Il secondo concetto gira intorno alle regole per chi arriva dal 1° gennaio 2021 che sono contenute sul libro bianco. In sostanza, il sistema dei visti è basato sulle esigenze effettive dello Stato. Quindi parliamo di lavoratori qualificati e parliamo di skilled worker route, ve la dico come la dice Al Pacino. Per poter fare domanda di lavoro nel Regno Unito sono necessari complessivamente 70 punti. 50 sono obbligatori. Allora, i primi 20 dovete avere un'offerta di lavoro da parte di uno sponsor che è approvato dall'Home Office. Dopodiché un'offerta di lavoro a un livello di competenza adeguata, per cui deve essere adeguata la competenza al tipo di lavoro. Ecco qui che vedete che lo Stato inglese punta sulla specializzazione, quindi va a cercare profili e lavoratori che possono arricchire dal punto di vista umano il paese. Questi due punti valgono 40 punti, 20 ciascuno. Il terzo, che vale 10 punti, è quello di parlare inglese a livello richiesto. Successivamente vediamo una serie di caratteristiche che valgono dai 10 ai 20 punti e sono quelle caratteristiche che vi porteranno ai 70 punti fatidici per poter entrare in Inghilterra e lavorare in questo paese. Non ve li dico perché voglio davvero invitare a comprare questo libro che secondo me è una Bibbia. Andiamo quindi al terzo punto. Il terzo punto è semplice, però lo trovo estremamente interessante perché il governo britannico dice: gli studenti che eccellono li tratteniamo. Quindi c'è tutta una formula per avvantaggiare lo studente che ha dei voti ottimi all'università per rimanere all'interno del paese. Quindi un modello simile, come dicevamo, a quello australiano, che presenta comunque delle opportunità e che, seguendo le regole, non è impossibile venire a lavorare in questo paese. Vi ricordo che questo libro lo potete trovare col Sole 24 Ore o lo trovate online. Ve lo faccio di nuovo vedere perché trovo che sia veramente importante averlo per chi vuole venire a lavorare in UK o anche semplicemente per le aziende che hanno una partita IVA qui in UK e per altre situazioni che andremo a vedere nel corso dei prossimi video. Bene, ve lo ricordo ancora, è il nostro presidente della Camera di Commercio, Alessandro Umberto Belluzzo. Il libro si chiama Brexit, istruzioni per l'uso. Ciao!